Lì sembra il passamato E là? Una stacqua Mamma ma questi qui che sono? Cosa? Questi qui? Ma bene Oddio, guarda il quadino Che bello Oddio Ma come va questa cosa? E si sta asciugando Era quello che mangiava i pesci? Era quello che Se li ha ribagnate? Si Si asciuga? Non l'abbiamo Non l'abbiamo Si Si Alta età le devo vissare l'ultima tartaruga Dov'è? Mamma guarda questo è il quadino È un quadino questo Non l'abbiamo Non l'abbiamo Non l'abbiamo